non auguro a nessuno di sentirsi solo anche in mezzo a tanta gente non auguro a nessuno di passare i pomeriggi a casa senza qualcuno con cui uscire di sentirsi sempre non all'altezza mai abbastanza di essere sempre spettatore della felicità altrui e mai della propria non auguro a nessuno di essere invisibile di non essere mai notato di essere sempre la seconda scelta di una persona di odiare se stesso non auguro a nessuno di avere un carattere chiuso di essere sempre freddo e distaccato con tutti di non uscire a fare amicizia con le persone di sentirsi sempre fuori posto o a disasso anche non auguro a nessuno di essere esattamente come sono io grazie mille per restare con just for new eye ci vediamo alla prossima con un nuovo video